Boh, cioè nel senso di nuovo Vice City, cioè siamo arrivati a Los Santos, ricominciamo a Vice City. Perché non mi fate un GTA 1 remake? Parliamo di GTA. Vabbè, parliamo di chiacchieriamo così, dai. Poi prima o poi ci farò un video dedicato a GTA perché io sono un grande fan di GTA, ok? Io l'ho scoperto su PlayStation Magazine ufficiale sotto forma di demo. Io quella demo se la prendo a casa, ora che scendo in Puglia, se la trovo, la vede che sta scorticata. Sta scorticata perché io a Liberty City eh, perché la demo di GTA 1 era ambientata a Liberty City solo con una missione. Se facevi quella missione finiva la demo. Quindi io no, io sandbox Liberty City. Quindi io praticamente Liberty City la conosco a menadito del primo GTA. Perché ci ho giocato la demo, poi vabbè, poi l'ho comprato e quindi mi sono fatto che poi il primo GTA, per chi non lo sa, comprende tutte le città. Liberty City, San Andreas, Vice City e Los Santos. Quindi io ho proprio un amore per GTA così, proprio viscerale. L'ho adorato alla follia il primo GTA. Quello il mio preferito, ti dico che è GTA 2. Perché GTA 2 ha delle dinamiche un po' GDR, che a seconda delle fazioni che fai, cambia il rispetto che hai di quella fazione e la fazione che ti fa nemico. Quindi quando ti muovi nella mappa è interessante sta dinamica, che quindi ti trovi le persone che ti sparano e quant'altro. Io ancora sto aspettando un GTA come il 2 in versione 3D. Sarebbe un sogno per me, soprattutto ambientato in Anywhere City, che è quella città mezza futuristica, mezza cyberpunk. Che poi non è proprio cyberpunk, però dall'alto sembra una città normale, però teoricamente dovrebbe essere futuristica. Bravo, c'è anche il Rutti le scorregge, per l'appunto. I capolavori sono quelli rutti le scorregge. Cioè, Fable è per quello che è un capolavoro, è perché ha il rutto le scorregge. Vabbè, se ci fai caso, se tu hai visto il mio canale, vabbè, non so se frequenti il mio canale ZZ. Il logo è di GTA 2, la Zaibatsu di GTA 2. E poi io adoro Cloud Speed. È un grande per me. È il personaggio più iconico perché forse sta in silenzio, non parla mai. È il classico cosa del tizio che non parla mai, quindi mi sento immedesimato in Cloud Speed. Quindi il mio preferito in assoluto è GTA 2, seguito per l'appunto da GTA 4. GTA 4, la bellezza di GTA 4 è che c'ha una cazzo di trama, oltre che poi c'ha tutte quelle chicche che puoi prendere gli oggetti da terra, puoi lanciarli, che ne so, anche tipo le esplosioni sono fatte in un certo modo, se sbatti con l'auto voli dal finestrino, anche tipo quando ti rotoli a terra. Addirittura la cosa che adoro in GTA 4 è il fatto che se spari alle mani, alle gambe, agli arti, i personaggi si fanno male sull'arte, rimangono. Cioè, se gambizzi una persona, quella rimane gambizzata, cade a terra e si trascina. È bellissimo GTA. Per esempio, una cosa che adoravo, per l'appunto mi divertivo io col fucile a cecchino, e i poliziotti uscivano il mitra. Tu li sparavi sulla mano e perdevano il mitra, e uscivano la pistola. Tu li sparavi, perdevano la pistola e se ne scappavano come i coglioni. E tu, pam, gli davi il colpo di grazia. Cioè, c'era una cura del dettaglio maniacale tra Red Dead Redemption e GTA 4, veramente. E Max Payne 3, cioè c'è stato veramente. Sono i tre titoli per me tecnicamente che il punto più alto di Rockstar sono stati. E GTA 4 la bellezza era sia al lato tecnico, che c'erano tutte queste chicche, e sia la trama, perché veramente la trama avevi sto deficiente. Che poi GTA all'epoca erano tutti così, era figo per quello, perché Cloud Speed nel 3 era semplicemente uno che scappava di prigione e cercava di rifarsi la vita nella società, però poi veniva travolto dalla criminalità da capo. Cioè cominciava che voleva stare un po' lontano dai guai, però poi alla fine è quella la sua vita e veniva travolto. Ed è bellissimo, si ritrovava a scalare i ranghi di potere. Eh, San Andreas, vedi, quello per l'appunto il discorso che mi dimentico la trama, perché si cazzeggiava parecchio in San Andreas, non me la ricordo più. Mi ricordo che pure lì c'era una scalata del potere. Eh, Vice City, vabbè, Vice City è l'altro che comunque ho adorato io, per lo più per l'ambientazione, la musica, il fatto che è degli anni 80.
Poi addirittura me l'ero moddato, mi ero fatto io dentro Vice City, che era facilissimo moddare i GTA all'epoca. GTA Vice City per esempio era quello che aveva anche una bella trama, sempre di evoluzione, che tu partivi sempre come Pippa e ti facevi le scarpe agli altri. E GTA 4 è proprio quello, è bello, è proprio che per l'appunto è forse il punto più alto dal punto di vista della trama, perché hanno fatto veramente una trama solida. Cioè era proprio il periodo in cui stavano proprio da Dio, tra Red Dead Redemption e quello. Cioè Max Payne 3 è anche una bella trama, peccato che un Max Payne 3 si chiama, quindi non regge con i primi due. Però GTA 4 il personaggio di Nico Bellic lo trovo fantastico e è proprio l'evoluzione di questo personaggio, per la più questo qua è un emigrato, è molto Scarface, diciamocelo, è molto alla Scarface, questo è un immigrato del cazzo che per la più comincia a fare le scarpe a tutti e a fare il doppio gioco, perché poi il bello sì che c'è la storia dei diamanti, erano dei diamanti alla fine comunque della valigetta. Ricordo che io mi dimentico le trame, quindi vado a ricordo, a rimembranza di quello che ho vissuto in GTA 4. Per esempio era quella che mi ha colpito quando dovevi scegliere se tradire o no gli irlandesi. Cioè è proprio questo, che ti medesimavi nell'avventura. Poi c'erano tutte le chiamate col telefonino che ti facevi, coltivavi le amicizie, a parte Roman che scassava il cazzo per il bullying. Però coltivavi le amicizie, le chiamate che ti arrivavano. Era veramente un gioco che all'epoca fece fare wow. Anche poi gli NPC che si autogeneravano ed erano sempre diversi. Era difficile che trovavi un NPC del computer che uguale. Cioè aveva tante cose che veramente a me GTA 4 e soprattutto sì, la trama era uno dei migliori dal punto di vista della trama. E io sono d'accordo con te. GTA 5 è una cacata, cioè io non l'ho finita la trama. È l'unico GTA. San Andreas è l'altro che San Andreas l'ho finito, non dico controvoglia, ma perché era così divertente fare altro che veramente l'ho portata, cioè non mi ha intrigato tantissimo la trama, però la trama aveva era bellissima pure la trama San Andreas. Tutti i giochi avevano comunque una bella trama, pure dal primo che era stupido, era molto basic, pure là sembra scalata al successo che tu alla fine fai le scarpe a tutti i boss. Avevano tutti comunque delle belle trame, carucce, e il 4 è poi l'apoteosi a livello di trama, perché veramente vieni coinvolto, cioè ti cominci veramente, quando parlano di The Last of Us, cioè io veramente, non dico che ho pianto, però ci sono state delle scelte che le ho fatte veramente con dispiacere, perché erano personaggi che mi erano affezionati, personaggi che ti vengono sparati e muoiono, e tu veramente vivevi quella sensazione della malavita, cioè era fatto bene GTA 4 dal punto di vista della trama. Poi hanno fatto sto 5 che oltre che tecnicamente veramente non c'ha tante kick, cioè la storia delle armi, quello che ti ho detto prima di sparare agli arti, prova a sparare agli arti. Non esistono gli arti in GTA 5. Tu ovunque spari perde solo la vita, addirittura i poliziotti non lasciano cadere mai l'arma. Cioè un poliziotto viene sparato e sta con questo mitra gigantesco e lo mantiene in mano. Invece in GTA 4 se tu sparavi con lo shotgun, può essere che si rialzava, ok, che era un po' irrealistico. Però aveva perso l'arma, la perdeva. La doveva andare a recuperare da terra. Non so se vi ricordate in GTA 4. Quelli scappavano a recuperare l'arma che gli era saltata. Quando li colpivi, che era solo alla spalla. Era veramente una cura da pazzesca. E tutta sta cura si è persa nella sezione delle auto. Però in GTA 5 è proprio peggiorato pure la guida. Cioè GTA 4 era bello guidare, cazzo. Tra GTA 3 e su GTA 4 era divertente la guida. Pure fare le gare. Per assurdo ora vabbè, il gioco di auto per eccellenza è GTA 5 con tutte le mod, ma perché puoi fare le robe alla Trackmania sull'online? Però pure il sistema di guida per esempio lo trovo più arcade rispetto al 4. Ha tante cose in meno, GTA 5 ha tante cose in meno, ha una cosa in più, che è grande. E hai 3 personaggi, però i 3 personaggi sono uno peggio dell'altro, uno che, cioè avete 3 personaggi, pure una femmina potevate pure farla. Non dico che dobbiamo essere per forza inclusivi, però dai, cambiate un po'. E invece hanno fatto i 2 americani e il nero, l'afroamericano. E tutti e 3 comunque non hanno il carisma che aveva Nico Bellic, ma pure Cloud Speed, cioè io uso Cloud Speed perché per assurdo era il tizio che non parla, che non fa un cazzo, però la trama è così coinvolgente di Cloud Speed che sia il 2, che poi il 2, quello del 2 e quello del 3 in teoria non dovrebbero essere la stessa persona.
pure se hanno lo stesso nome. Non l'ho mai capito sta cosa, però rimaniamo nel dubbio. Perché praticamente non hanno mai chiarito se è la stessa persona. I due Cloud Speed sono le stesse, del 2 e del 3. Anche se sono vestiti pure uguali essenzialmente. Mentre il 5 per l'appunto la trama è stupida. Stanno questi qua che si devono spartire il cazzo di bottino della rapina e tutto si svolge su questa storia, ma è blando, cioè anche le robe, cioè non te ne frega, non ti appassioni mai nessuno dei tre personaggi in GTA 5. Quindi c'è stato pure dal punto di vista della trama una cosa inferiore. È noioso anche tipo per esempio nel 4 ti ricordi che c'era, che ne so, il pazzo complottista, c'era la gattara, trovavi dei personaggi emblematici, alcuni ti davano pure le quest da risolvere, mi ricordo tipo il barbone nel 4 c'era, che lo trovavi in giro per la città in vari posti, ti avvicinavi, ti dava le quest, ma non mi ricordo, le quest della paparazzo, che dovevi fare le foto, non mi ricordo a chi. Cioè, era pure Red Dead Redemption, per carità, era simile. Cioè, GTA 4 c'aveva veramente tanta roba. Gli NPC erano veramente pure. Stavano questi NPC, mi ricordo tipo il complottista faceva colore, non aveva un'utilità. Eppure c'era il complottista con la stagnola in testa che ti dava quella cosa di immersione, un NPC generico. Mentre in GTA 5 tutta sta roba è scomparsa, non c'è niente. Non c'è niente di che. Cioè, ti annoi. Cioè, quando cammini per la mappa, ti annoi, non c'hai un cazzo da fare. Cioè, non c'è niente che ti distoglie, che ti colora il gioco. Un po', per esempio, mi ricordo GTA 3, per assurdo, per esempio, il fatto che la Corvette non si trovava, però stava al Liberty City parcheggiato in quel salone. Quindi tu la guardavi, alla fine ti veniva la voglia, me ne fotto un cazzo, spacco la vetrina, la vado a rubare la Corvette. Cioè c'erano tante caratteristiche, cioè in GTA 5 non c'è niente di tutto ciò, anche tipo le auto, per l'appunto non c'è l'auto che tu vuoi possedere, non c'hai scopo in GTA, è un gioco per cazzeggiare, basta. Tanto che infatti l'online funziona di più, 5M funziona parecchio. Aspetta, vediamo cosa stavo pensando. Tipo, non mi ricordo mai il nome. Ricordami tu il nome del motociclista del DLC di GTA 4. Per esempio in GTA 5, come cazzo gli è venuto di mettermi quel personaggio come lo riduci come un tossicodipendente coglione che viene ammazzato da Trevor? Cioè, cazzo, quello è un personaggio fighissimo. Cioè, i due DLC, per esempio in GTA 4, anche i DLC sono due trame e tanta roba. E poi quel personaggio me lo porto in GTA 5 e me lo distruggi così. Non dandogli l'importanza che ha, cioè, boh. Cioè, veramente sono tante mazzate al cuore GTA 5. Infatti, vabbè, io comprerò il GTA 6 forse al day one per partito preso. Boh, cioè, nel senso, di nuovo Vice City. Cioè, siamo arrivati a Los Santos, ricominciamo a Vice City. Perché non mi fate un GTA 1 remake? We're gonna get through this is by sticking together, being a team. Chissà se la guidabilità dell'auto è figa. Chissà. Ho i brividi dietro la schiena. 2025. Don't fuck with me.